giorno, mentre era alla scugliera di Capo Zafferano, sentisi una voce che mi chiamava di lontano. Addio, diceva, cassutta a tagliare, un talo scoglio che scende ritto un talo mare. Faccio un passo avanti e tali un burrone, ma vedo solo mare, una palla di figurigna e non ci sono persone. Io sogno lo figurigna, non ti scantare, fermati un minuto che stai a parlare. Lo vedi da sotto in fondo al mare, c'è una piscitella che mi fece innamorare. Tutte le mattine quando c'è la risacca viene a salutare qua a filo d'acqua. È troppo saporita, è tutta argentata, non so se è una spigola oppure un'orata. Saccio solo che senza rida non posso più stare. L'aspetto tutte le mattine per poterla tagliare. Arriva, si giria e si ferria e s'annaca tutta, e a me mi vengono le smanie e voglio scendere da sotto. Ma lo Signore mi fece nascere a sta roccia attaccato e amato la mia santorio non posso scendere e ci resta accucchiato. Ora ti prego, scippami che camamare, io la mia piscitella gliela a trovare. Ma se ti etto a mare, tu muori, ma fare campare questo rimorso in talo cuore. Ascolta mia, tu non ti preoccupare, tu mi farai felice, perché io moro per poter amare. Mi faccio coraggio, piglio un bastone e lo santorio, lo stacco della roccia e ammarica io. Appena l'acqua del mare va a toccare, succede una cosa assai strana che mi sciocca. Io arrivare a filo d'acqua una piscitella tutta preoccupata, e chi da di sicuro alla sono innamorata. Ma quanta con la bocca e sono trascinante all'abisso con lo stesso sentimento della Madre Maria con Gesù crocifisso. Vedi che situazioni che mi a capitare, e intanto nei miei occhi cominciavano a lacrimare. Lì non sa più niente, che fine potrò fare. Ogni tanto sento le pescatori parlare di una creatura che pare chiossai un figurigno che un pesce del mare.